Corse, combattimenti, partite, ce n'è per tutti. Dicono che il fuggilato sia uno sport per la vostrozza. È tutta una questione di pazzo. Di colpire così forte che l'avversario non riesce... Entra pure! Lo spettacolo sta per cominciare! Non valgono niente? Venite a vedere due combattenti darsele di santa ragione! Farà più male a te che a me. Che colpo spettacolare! Un vero e proprio massacro! Voglio sentire la vostra energia! Fatemi sentire la vostra! Riduco in poltiglia! Emozione! I combattenti scendono in campo! Guardate che facce! Piazzate le scommesse e allacciate le cinture! Merda! Forse è il colpo della vittoria? E va a segno! Un colpo da record! Porca puttana! Che rotta! Oh oh! Sento il profumo della tensione! I combattenti sono pronti! E voi? Beh, io lo spero! Le scommesse si chiudono! Pensi di potermi battere? Stai male nel cervello! Merda! Quello sì che è un centrone! Ojo! Un colpo che lascerà il sogno! Non mi ci vuole un caso! Capito? Centro pieno! Così come più acce un nuovo! Certo che è vero! Fatemi sentire l'adrenalina! È grosso! È forte! È un mostro di violenza da non sottovalutare! Fatemi sentire! All'estero succino! Avete visto che patta pazzesca? Cazzo! Che spettacolo! E che colpo micidiale ha messo a segno! Cazzo! Sul serio! Come si fa a rialzarsi da un colpo simile? Persone come te mi fanno meccanone. Oh, chissà che cazzo di male! Merda! Forse è il colpo della vittoria? Oddio! Mi fa male solo a vederlo! Spero che tu sappia combattere addomine, altrimenti non mi diverto. Oh, sì! A terra! Dolce sapore di terra! Nessuno se lo aspettava! O forse sì! Nel caso è stata una scommessa molto renditizia! Ben fatto, hai sconfitto tutti i brutti ceffi! Questa è la prova che tu sei la quintessenza del più brutto ceffismo! Complimenti, credo! Ho le dritte giuste! Grazie! Non si perde mai! Ben fatto! In ogni caso, ho notizie interessanti sulla donna che hai appena aiutato! Non si perde mai!